E adesso riceviamo la benedizione, ci benedica la benedizione di San Michele, Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo, Amen. Da questa benedizione portata nelle vostre case che vi riempie il vostro cuore e soprattutto me ne dica voi mamme, ma una volta guidato dal cuore da un laggio di luna, ho ripreso la strada più antica che è sempre più buona, c'era un'ombra stremante la chioma più bianca che è pruna, che m'ha detto in un bacio, oh mamma, che mai t'abbandona, forza! Mamma, oratona mia, questa è la miglior grazia che ci sia, perché di mamma ce n'è solo una, questa volta puoi chiuderla porta, signora Fortuna, oh signora Fortuna! Fortuna, oh signora Fortuna!